Ennesima tragedia sulle strade bellunesi. La vittima è Mauro Dedea, 30 anni compiuti a maggio. Lavorava in Luxottica, era residente con la compagna Lisa al Peron di Sedico e domiciliato a Grondi Sospirolo. Lo schianto è avvenuto verso sera. Il giovane si è cappottato a bordo della sua 500 Abarth ai Fanti di Sospirolo, lungo la strada provinciale 12, nel tratto che collega Pontemas a Belvedere. Dedea stava tornando a casa dal lavoro. La vettura sportiva è finita fuori strada rovesciandosi. Il giovane ha riportato lesioni gravissime nell'impatto, trasportato al pronto soccorso dell'ospedale San Martino di Belluno, vi è espirato poco dopo il suo arrivo. Sul luogo sono intervenuti i vigili del fuoco. Le cause del drammatico ribaltamento sono in corso di accertamento da parte di Polizia Stradale e Carabinieri. I funerali di Mauro Dedea saranno celebrati martedì 27 alle 15 nella chiesa parrocchiale di Massa, rosario invece lunedì alle 18 nella chiesa di Peron.